è disastroso essere un cervo ferito sono il più ferito lupi incalzano e ho anche i miei difetti la mia carne è artigliata dall'inevitabile uncino da bambino vedevo molte cose che non volevo essere sono la persona che non volevo essere la persona che parla da sola la persona presa in giro dai vicini sono colui che sui gradini di un museo dorme coricato sul fianco porto l'abito di un fallito sono lo svitato nella grandiosa serenata delle cose sono il brano più cancellato grazie grazie